Tanto tempo fa, nella lontana Arcadia, venne al mondo una principessa di nome Atalanta. Ma il re, suo padre, voleva solo figli maschi, così abbandonò l'infante sulla cima di un monte. Qui la divina Artemide, dea della caccia, soccorse la piccola principessa affidandola a un'orsa. Allattata da mamma orsa, Atalanta ricevette in dono una velocità fulminea e un prodigioso coraggio. La bambina crebbe poi tra i boschi, accolta da una famiglia di cacciatori che le insegnò l'uso delle armi. Così, divenuta fanciulla, Atalanta pareva alla vista come la sua dea protettrice Artemide. La faretra pendente su una spalla, l'arco saldo nella mano sinistra e la veste corta a lasciar liberi i movimenti. Ma non solo nell'aspetto ella somigliava alla silvestre Artemide, Atalanta ne aveva colto anche il temperamento audace. Così, quando un giorno vagando tra i boschi 2 centauri ebbero l'infausto intento di aggredirla, la spietata Atalanta scagliò i suoi dardi, uccidendo i 2 centauri senza pietà. Quando fu ormai donna, desiderando sapere se continuare a vivere libera tra i boschi o prender marito, Atalanta si recò da un oracolo. A nulla ti serve un marito, se ti sposerai perderai te stessa. Udita la sentenza, Atalanta si votò alla dea vergine Artemide e senza perder tempo a cercar marito si gettò nelle più eroiche avventure. Unica donna tra valorosi guerrieri, prese parte alla spedizione con gli Argonauti per la conquista del Vello d'Oro. Poi, sempre unica donna tra gloriosi eroi, l'impavida Atalanta prese parte alla caccia al feroce cinghiale Calidonio, distinguendosi per aver per prima ferito la terribile bestia. Fu così che il re, padre di Atalanta, udite le eroiche gesta della figlia, la rivolle con sé. Tuttavia, pur avendo cambiato idea su Atalanta, il re non cambiò idea sulle donne e così impose alla figlia di sposarsi. L'agida Atalanta rispose: «Padre, sposerò l'uomo che mi batterà nella corsa. Colui che mi supererà mi avrà come sposa, ma chi sarà vinto dovrà morire». Atalanta sapeva di essere velocissima e che nessun uomo al mondo avrebbe mai potuto essere più veloce. Così, quando già parecchi pretendenti, attratti dalla straordinaria bellezza di Atalanta, ne avevano assaggiato il pugnale dopo aver perduto, si diffuse ovunque la fama di quella fanciulla che non correva, bensì volava come se avesse le ali ai piedi. Un giorno un bellissimo giovane giunse ad assistere alle gare. Il suo nome era Ippomene. Il ragazzo dapprima prese per folli pretendenti che sfidavano l'atletica fanciulla. Quando però scorse Atalanta ne rimase incantato e concepì subito per lei un desiderio che nulla avrebbe mai potuto spegnere. Così il coraggioso Ippomene sfidò l'indomabile Atalanta, ma non prima di aver invocato l'aiuto di Venere. E la dea dell'amore diede al bel giovane 3 mele dorate. Quando Atalanta vide il bel giovane che l'aveva sfidata, disse tra sé:
Oh, se il fato stile non mi avesse negato il matrimonio, saresti stato tu l'unico sposo che avrei desiderato. La competizione iniziò al suono delle trombe. I due giovani, protesi in avanti, scattarono con piedi veloci che sfioravano appena il terreno. A meta ancora lontana, Ippomene, già col fiato corto, lanciò la prima mela. Atalanta, incantata dal frutto dorato, deviò il percorso per coglierlo e Ippomene approfittò per volare in testa tra le grida del pubblico eccitato. Ma subito la veloce Atalanta recuperò lo svantaggio. Ippomene lanciò allora il secondo frutto e di nuovo tra gli applausi della folla eccitata superò la ragazza. Anche questa volta il vantaggio del giovane durò poco. Così, quando ormai la meta era vicina, Ippomene lanciò la terza mela, invocando ancora una volta l'aiuto di Venere. Atalanta esitò se andare a cogliere la terza mela, ma la dea dell'amore la spinse ad andare ancora una volta e rese il pomo dorato così pesante che per la fatica di portarlo la fanciulla perdette la gara e il vincitore, acclamato dalla folla, ebbe il suo premio. Così, per somma gioia del re, Atalanta andò in sposa al suo Ippomene. Ma questo, preso dalla felicità, dimenticò di ringraziare Venere. Così la risentita dea dell'amore pensò a una punizione esemplare. Un giorno i due sposini stavano passeggiando vicino al santuario di Cibele, dea della natura, e lì si fermarono a riposare. Allora la vendicativa Venere scatenò in Ippomene un irrefrenabile desiderio. Il giovane, con la sua Atalanta, si saziò d'amore nel santuario. Ma quella profanazione Cibele, in preda all'ira, trasformò i due amanti. I loro colli, prima lisci, si coprirono di criniere, le braccia divennero zampe, le dita artigli e le voci ruggiti. Ippomene e Atalanta divennero così due leoni, temuti da tutti e domati solo dalla dea Cibele, il cui carro continuano a portare.